Era tutto per me, tutto. E gli dovevano piacere le femmine come piacciono a me, hai capito? Ma comunque ci sono 10 grazie più grandi. Una mia amica conosce a una che tiene il nipote e pure il figlio. Le malattie, la fame, la carestia. Trent'anni ho buttato a nascondermi. Non ritornare, no tu non ti voltare. Stanno dappertutto, spuntano come i funghi. Si cadere, a me piace così. Che vergogna. Guarda che il mondo è pieno. Com'è brutta la calunnia, mamma mia. Troia. Soffola. Guarda che se ti chiamano il principe del foro non è perché sei bravo in tribunale. Troppi ce ne stanno che poi a casa c'hanno pure la moglie e i figli. Oddio! Uno lo riconosce subito? Uno no. È una cosa da cui si guarisce. Non è più faticoso stare zitti che dire quello che si pensa. Come sei brutta. Anche io ti voglio bene, signora. Wow. Ciao. Ciao. Sono. Ciao.